piccolo aereo da turismo si schianta contro un albero, precipita, prende fuoco all'aeroporto Allegri di Padova, nulla da fare per l'84enne pilota milanese morto carbonizzato. Un dramma che avrebbe potuto avere conseguenze catastrofiche. Prima dell'impatto la vittima ha virato per evitare di schiantarsi contro un condominio e le auto della vicina via Sorio. Il sindaco: è un fatto grave da non sottovalutare. Insegue uno dei suoi cani che si era allontanato vicino ai binari. 33enne travolto da un treno a Marghera sotto gli occhi della fidanzata, accaduto nella notte. Figura con reddito zero e senza lavoro, ma vive in una villa di 300 metri quadri con un patrimonio da $500.000 pluripregiudicato Roma di Spresiano nel mirino della finanza. Ancora in fuga 2 dei tori scappati ieri pomeriggio nel Trevigiano. A Roncade caccia agli animali, anche con i droni già abbattuti 3 esemplari, diversi ritardi al traffico ferroviario. Continua l'allarme della mancanza di stagionali nell'estate veneziana, l'ultimo appello, quello del parco acquatico Cariban Bay di Jesolo. Giovani, fatevi avanti. Dobbiamo guardare al futuro, serve un forte senso di generosità in termini di tempo e di energia. Le prime parole del neorettore dell'Università di Padova, Daniela Mapelli, prima donna a ricoprire l'incarico in 800 anni. Sant'Antonio, domani dalle 10:30 la diretta del gruppo Media Nord-Est per raccontare il viaggio di ritorno della storica reliquia alla Basilica della Salute a Venezia. Ben ritrovati, buonasera con l'informazione regionale dei nostri notiziari. In apertura subito a Padova con la tragedia del piccolo aereo da turismo che è precipitato poco fuori dall'aeroporto Allegri. Siamo in via Sorio, un quartiere altamente popoloso di Padova. La cronaca di quanto accaduto. C'era chi viaggiava in auto lungo la trafficatissima via Sorio, periferia ovest di Padova, e verso le 13 ha visto il piccolo monomotore passargli poco sopra il parabrezza, e chi, abitando di fronte alla pista di atterraggio, oltre la strada, ha rischiato di morire. Per sua fortuna ha sentito solo il boato dell'incendio dell'aereo. Il pilota, arrivato lungo nella manovra di atterraggio, con una virata disperata ha urtato la cima di un grande abete, decapitato dal suo piccolo aereo, e ha evitato una o più abitazioni che si affacciano dall'altra parte della strada. Infatti, di qua di via Sorio c'è l'aeroporto Gino Allegri con la sua pista di atterraggio e decollo, di là il quartiere San Giuseppe. L'aereo, dopo aver perso quota, ha concluso il suo volo su un'area vuota, dove una volta c'era una grande stazione di servizio. L'aereo, un Beechcraft Bonanza 35, subito dopo l'impatto al suolo ha preso fuoco, e il pilota, un 80enne del milanese, partito a metà mattina dal capoluogo lombardo, è morto carbonizzato. Il primo intervento è stato prestato dal servizio antincendio dell'aeroporto, che è stato il primo ad intervenire prontamente con capacità e ad allertare del fuoco. Salvi per un soffio i residenti, sfiorati gli automobilisti, i motociclisti e i viaggiatori dei molti autobus che passano per via Sorio giorno e notte. La circolazione sulla via è stata riaperta intorno alle 16. Morto il pilota, dunque si tratta dell'84enne Egidio Gavazzi, editore e fondatore della rivista Airone. Le sue generalità sono state rese note soltanto nel pomeriggio. Andiamo avanti perché sull'incidente immediato è arrivato il commento del sindaco di Padova Sergio Giordani. È un fatto grave, ha scritto, che non va sottovalutato. Esprimo cordoglio e vicinanza ai cari della persona che purtroppo è mancata e vicinanza ai residenti del quartiere che hanno vissuto momenti di grande paura e apprensione. Già così è una tragedia, ma poteva essere davvero un disastro se fossero state coinvolte abitazioni o se il velivolo fosse piombato nella strada che è molto trafficata. Ora continua, serve attendere con fiducia gli esiti dell'inchiesta della magistratura e le indagini svolte dall'Agenzia Nazionale Sicurezza Volo. Va ricordato che l'aeroporto Allegri è un aeroporto sanitario di primo livello, nonché la sede del SUEM. Capisco ovviamente anche le criticità e seguirò con la massima attenzione l'evolversi dei fatti in un costante confronto con le autorità preposte e con le istituzioni locali. Ricordiamo il nome del pilota deceduto, Egidio Gavazzi, aveva 84 anni ed era fondatore e editore della rivista Airone. Tragedia nella notte, siamo alla stazione ferroviaria di Porto Marghera per recuperare uno dei cani che era scappato. Un 33enne è finito sotto il treno. Era da poco passata la mezzanotte quando qui alla stazione ferroviaria di Porto Marghera in via della Libertà un 33enne è stato travolto dal treno che sopraggiungeva a velocità elevata nel tentativo di salvare il suo cane che era scappato. Tutto
Tutto è accaduto in pochi secondi. Il conducente del treno regionale diretto a Verona con 60 viaggiatori a bordo non ha potuto evitare l'impatto. Secondo una prima ricostruzione, il 33enne stava passeggiando con la fidanzata, entrambi di nazionalità spagnola, insieme ai loro 3 cani lungo la massicciata ferroviaria, quando uno è scappato sui binari. Probabilmente senza pensarci, il ragazzo l'ha rincorso per cercare di prenderlo e salvarlo, senza rendersi conto dell'arrivo del treno che li ha travolti. Le urla strazianti della ragazza che era con lui sono state sentite da alcune persone che attendevano l'autobus diretto a Venezia, alla fermata vicina in via della Libertà lungo la strada che costeggia la ferrovia. A quel punto, con l'aiuto del conducente di un autobus, hanno soccorso la donna che era in stato di shock e chiamato le forze dell'ordine. Sul posto sono intervenuti poco dopo la polizia ferroviaria, i vigili del fuoco e gli operatori del SUEM. Le operazioni di recupero della vittima e del suo cane sono terminate intorno alle 2:30 e la circolazione ferroviaria è ripresa alle 3:10. Patrimonio sequestrato dalla Guardia di Finanza, un pregiudicato di Spresiano, applicata la normativa antimafia che aggredisce i beni di soggetti considerati socialmente pericolosi. Sottraendo a queste persone quella che potremmo quasi definire la linfa vitale per il perpetrare le loro attività, vale a dire i beni, il denaro, si impedisce che possano continuare nelle loro attività criminali. Una villa di 300 metri quadrati, anche se sulla carta ne risultavano solo 52, disponibilità finanziarie per 550.000 euro. Sono i beni sequestrati dalla Guardia di Finanza di Treviso in base alla normativa antimafia a un 55enne di origini rom di Spresiano, considerato un soggetto socialmente pericoloso. Il concetto di pericolosità sociale va a individuare tutte quelle persone che sono abitualmente dedite ad attività illecite o che vivono abitualmente in tutto o in parte con i proventi di attività illecite. Il 55enne è già noto alle forze dell'ordine, con tanto di condanne già passate in giudicato. I precedenti sono di diverso tipo, andiamo dalla truffa all'insolvenza fraudolenta, alle minacce, alle lesioni, alla rapina, quindi ci sono anche delle condanne in via definitiva, quindi comunque il profilo criminale della persona è ampio e variegato. Le Fiamme Gialle sono andate dunque a verificare l'origine del suo patrimonio. Non avendo il soggetto che abbiamo individuato mai dichiarato alcun reddito e mai svolto alcuna attività economica, tutto il patrimonio in suo possesso è stato considerato sproporzionato, non coerente e quindi è stato sequestrato ai fini di una successiva confisca. Sarà il diretto interessato nel corso di un contraddittorio fissato per il prossimo settembre a dover eventualmente provare il contrario, pena l'acquisizione al patrimonio dello Stato di villa dove tuttora abita e denaro. Non si tratta di provvedimenti applicati di frequente in questo territorio, dove tuttavia rispetto al fenomeno malavitoso e alle infiltrazioni della criminalità organizzata si cerca di svolgere un'attività di prevenzione. La capacità di resistere a queste infiltrazioni è forte, ma ciò non significa che non si debbano tenere sempre gli occhi aperti per evitare che poi ci troviamo di fronte al fatto compiuto dell'infiltrazione avvenuta e quindi dobbiamo poi intervenire per reprimere. Mohamed Barbri è stato condannato all'ergastolo, marito di Samira El Attar, la cittadina marocchina scomparsa nell'ottobre del 2019 dal suo paese di Stanghella. Siamo nella Bassa Padovana. In questa casa di campagna dall'ottobre 2019 non vive più Samira El Attar e ora non ci vivrà più nemmeno suo marito Mohamed Barbri, condannato in primo grado all'ergastolo per l'omicidio volontario della moglie e dell'occultamento del suo cadavere dalla Corte d'Assise del Tribunale di Rovigo. A Stanghella, poco più di 4.000 abitanti nella propaggine sud della provincia di Padova, la sentenza sembra aver dato un certo sollievo agli abitanti. Però sicuramente non va a combinare qualcosa di giusto. Va bene così, per il momento. E li vedeva mai in giro per il paese? Mia moglie, Samira, passava sempre da qua con la bambina in bicicletta, anche io vedevo. La bambina aveva colloqui con l'asilo, ma regolare, salutava sempre, perché mi stavo occupando, comunque vedevo tutte le mattine. Io ritengo che l'ergastolo sia adeguato. Basta che lo faccia, che dopo 10-15 anni non esca, perché allora non ha senso dargli l'ergastolo. Si hanno ritenuto colpevole, quindi giusto che paga se ha sbagliato. Li vedevo così, quando portavo i miei nipoti all'asilo, se l'ha fatta sparire
È giusto che paghi, no? E io dico che certe donne devono imparare a difendersi. Sono ancora in fuga 2 dei tori scappati ieri pomeriggio nel Trevigiano a Roncade, caccia agli animali anche con i droni, diversi ritardi del traffico ferroviario. La situazione è che mancano all'appello ancora 2 tori. Sono tuttora in corso le ricerche dei 2 tori fuggiti ieri pomeriggio presso un grosso allevamento di bovini a Musestre. Gli animali sono scappati durante le operazioni di scarico da un auto articolato proveniente dalla Francia. Quando i 14 tori hanno cominciato a scendere dal mezzo, sono riusciti ad uscire dal recinto perché mancava il perno di chiusura del cancello. 3 tori sono stati subito recuperati, ma 11 sono riusciti a scappare. È successo che il cancello era aperto. Si è aperto in pratica. Qua, questo qua. Era appoggiato, non chiuso. Scattato l'allarme nel primo pomeriggio di ieri, ne sono stati catturati 4, poi le ricerche sono proseguite per tutta la notte per ritrovare tutti gli altri 7 esemplari. Alle prime luci dell'alba 2 capi sono stati recuperati, mentre per altri 3 è stato necessario l'abbattimento dopo che hanno a più riprese tentato di attaccare i soccorritori intenti a catturarli. Per le ricerche si stanno impiegando anche i droni e l'elicottero dei vigili del fuoco. Tutta l'area verrà perlustrata, un'area particolarmente vasta, 300-400 ettari e a questo riguardo appunto ho chiesto alla polizia locale di informare la popolazione locale, ancorché non vicina, di rimanere comunque precauzionalmente all'interno delle proprie proprietà. Chiunque avesse eventualmente da avvistare i tori ci dia subito l'allarme chiamando i 115. Noi abbiamo dei droni in zona che iniziano a fare una ricognizione dall'alto per verificare dove possano essere e una volta identificati verranno recuperati dal servizio veterinario che ha l'operatore col narcotico e verranno portati in azienda. Durante la notte nei pressi della linea ferroviaria Venezia-Trieste sono state posizionate diverse fotocellule per illuminare i binari e dato disposizione ai macchinisti dei treni in transito di attraversare la zona a velocità ridotta. Questo ha provocato purtroppo diversi ritardi al traffico ferroviario. Bisogna trovare assolutamente quei tori al più presto in modo da poter riprendere anche la circolazione ferroviaria subito, perché stiamo creando dei disagi non indifferenti a tutto il sistema ferroviario. Parliamo di Covid, vaccinazione agli under 60, c'è il consenso informato per la vaccinazione eterologa, c'è anche la possibilità comunque di fare AstraZeneca, ma l'ULSS consiglia meglio Pfizer o Moderna. Eccolo qua, questo è il consenso informato che ogni centro vaccinale farà firmare ovviamente a chi è sotto i 60 anni, ha fatto la prima dose con AstraZeneca e dovrà fare la seconda dose con Moderna o Pfizer. La vaccinazione eterologa dunque in prima dose con AstraZeneca, seconda dose con Pfizer o Moderna deve essere autorizzata da chi la riceve ed ecco il modello già in uso nei centri vaccinali che di fatto richiede un consenso, come indicato da un decreto legge al cambio di tipologia di vaccino in corsa. Per chi lo vorrà però, e questa è la novità della giornata, la seconda dose potrà essere ancora con AstraZeneca, ma dovrà essere espressamente richiesto. Purché il cittadino faccia la seconda dose, cioè che quindi si protegga totalmente, si immunizzi, diceva il CTS con la nuova nota, allora potete fare anche la seconda dose di AstraZeneca. Però io raccomando veramente a tutti di accettare quello che vi propongono i nostri medici vaccinatori, cioè di fare l'eterologa. Il direttore generale dell'ULSS 2 non ha dubbi nell'esortare i cittadini under 60 a scegliere la vaccinazione eterologa, in piena linea con CTS e governo. Noi dobbiamo avere il principio chiaramente della cautela, perché dobbiamo prevenire l'insorgenza di fenomeni dovuti, legati evidentemente sotto i 60 anni a problemi che abbiamo visto poteva portare AstraZeneca. Nessuna riorganizzazione dunque per le ULSS, ma solo tempi di vaccinazioni che potrebbero allungarsi un po'. L'anamnesi ora con il consenso spiegato e firmato porterà via più tempo. Nessuna sorpresa con questo doppio binario per la scelta. Gli sforzi per l'azienda sanitaria continuano a concentrarsi sui giovani che nel Trevigiano stanno rispondendo con entusiasmo. Con quelli prenotati fino ad oggi arriviamo oltre il 45%, 43-44%, quindi voglio dire un ottimo risultato. È chiaro che bisogna premere di più per portare a casa di più, però dobbiamo avere anche vaccini per avere la certezza
di aprire ulteriori spazi per i giovani. Ora a Jesolo, dove c'è un parco acquatico pronto a ripartire, ma manca personale. Dopo un anno di stop causa Covid, il parco acquatico Caribe Bay a Jesolo è pronto a riaprire dal 1° luglio. Eppure, dichiara perplesso il titolare, non si trova personale per completare l'organico. Stiamo facendo molta fatica a trovare personale, noi siamo oltre 200 persone che vengono a lavorare tra ristorazione, gli scivoli, un po' tutto il parco, e sinceramente ci mancano ancora 40-50 persone che non riusciamo a trovare, non riusciamo a capire i motivi, e non vorrei mai che i ragazzi si adagiassero un po' sul fatto di queste agevolazioni che vengono da parte anche dello Stato, e forse è più conveniente stare a casa che neanche venire a lavorare. Spererei tanto che non fosse una cosa di questo tipo. Il problema non riguarda solamente il parco, premiato 12 volte come migliore in Italia. Nei giorni scorsi, infatti, altre associazioni di categoria hanno evidenziato lo stesso problema. Nel caso del Caribe Bay, la richiesta è trasversale. Ci mancano persone nella ristorazione, ma ci mancano persone un po' in tutto il parco. Le uniche persone che noi riusciamo a avere sono dei ragazzi che vengono da altri paesi, ma perché sono degli artisti. Abbiamo 40-50 artisti che vengono da altri paesi. Per il resto siamo in sofferenza su qualsiasi situazione del parco, dalle biglietterie, ristorazione, scivoli, bagnini, eccetera. Pareschi lancia dunque un appello a chi volesse un impiego, sottolineando il rispetto del contratto. Noi abbiamo un badge, i ragazzi quando entrano passano il badge, fanno le loro 8 ore e 7 ore a seconda qual è, e comunque se vanno fuori vengono pagati gli straordinari, hanno il loro giorno di riposo come è giusto che sia, e quindi poi è un bellissimo lavoro, si lavora nel divertimento, nella magia. Più bello di così, io se avessi 18 anni verrei subito a lavorare qui. Andiamo in pubblicità tra poco. Ben ritrovati, riprendiamo dal meteo, perché il bollettino emesso dal centro funzionale decentrato della Protezione Civile del Veneto annuncia per le prossime ore tempo instabile in montagna, sulle zone della pedemontana settentrionale e in alta pianura orientale. Domani pomeriggio sono possibili temporali e fenomeni intensi come forti rovesci, forti raffiche di vento e grandinate locali. Considerata l'entità dei fenomeni previsti, la criticità idrogeologica è riferita allo scenario per temporali forti. Dunque viene dichiarato lo stato di attenzione per criticità idrogeologica, ovvero allerta gialla per i seguenti bacini: Alto Piave, Piave Pedemontano, Alto Brenta, Bacchiglione, Alpone, Adige, Garda e Monti Lessini. E ora andiamo all'Università di Padova. Daniela Mapelli è il nuovo rettore. Dopo 8 secoli è arrivata una donna. Dopo 799 anni dalla sua fondazione, l'Università di Padova avrà una rettrice e non un rettore. Daniela Mapelli, nata e cresciuta nel Lecchese, laureata in psicologia sperimentale proprio a Padova, dove dal 2010 insegna neuropsicologia e riabilitazione psicologica, sarà la prima donna rettrice del BO per il sessennio 2021-2027. Al suo fianco il futuro prorettore vicario Giancarlo Dalla Fontana. Quali saranno gli altri professori delegati? La nuova rettrice ha detto che saranno scelti in base alle competenze, ma non solo. Occorre anche un forte senso di generosità in termini di tempo e di energia. Il nostro è un grande ateneo, per cui ricoprire queste cariche, avere questi ruoli, richiede veramente moltissimo tempo e moltissima energia, per cui chi accetta questa carica sa che per un determinato periodo di tempo dovrà in parte, abbandonare i propri interessi di ricerca, i propri laboratori, piuttosto che le proprie ricerche bibliografiche e quant'altro. Questo perché? Perché, ripeto, occorre generosità di tempo e energia da dedicare alle istituzioni. Prosegue la raccolta fondi promossa dall'associazione Veneti.net per riportare in Veneto il busto marmoreo di Doge Giovanni II Corner. Il 24 di giugno va in asta nel Lazio un busto marmoreo
è il busto del Doge Giovanni II Corner. È una pregevole opera d'arte attribuita a Bonazza, che è stato uno dei più grandi scultori tra la fine del 600 e i primi del 700, e la pregevolezza la si può apprezzare semplicemente guardando i tratti del volto. Entra nel vivo la raccolta fondi promossa da VenetiNet per riportare in Veneto il busto marmoreo di Giovanni II Corner, 111° Doge della Repubblica di Venezia, in carica dal 1709 al 1722, tra le figure di spicco dell'ultimo periodo della Serenissima. Il Doge fu ritratto anche in un famoso dipinto di Giambattista Tiepolo ed è ricordato soprattutto perché sotto il suo dogado, Venezia riuscì a difendere vittoriosamente l'isola di Corfù dall'ultimo grande attacco degli ottomani. Quindi una guerra vittoriosa per la quale Vivaldi scrive la Judita Triumphans, un famoso oratorio militare notissimo, che fa parte integrante dunque della grande storia veneziana e veneta. Prima di riapparire a Viterbo, dove sarà battuto all'asta il 24 giugno, il busto del Doge si trovava a Ca' Corner di San Polo. Riportarlo a Venezia, secondo l'associazione VenetiNet, ha un significato profondo che va oltre il suo valore storico e artistico. È la riaffermazione di un'identità collettiva che guarda al futuro forte della conoscenza del proprio passato. Non c'è alcuna mitologia folcloristica attorno alla figura del Doge. È una grande istituzione all'interno di una grande architettura costituzionale, il cui simbolo, in questo caso il Doge Giovanni Corner, potrebbe tornare a Venezia. Donate a VenetiNet al numero di IBAN di conto corrente che vi viene indicato per far sì che questo sogno diventi realtà. Sarà donato a una istituzione importante come la Regione Veneto. La reliquia del santo di Sant'Antonio domani ritornerà nella sua casa, dunque nella Basilica della Salute. Anche in questo caso seguiremo la lunga diretta. Intanto rassicuro Sua Eccellenza che restituiamo la reliquia. Questo già è un dato di fatto. Va bene, va bene. No, perché qualche devoto dice ma non è che poi adesso ce la teniamo a Padova. No, va bene. Una settimana di tempo, tanto è rimasta la reliquia dell'avambraccio di Sant'Antonio nella Basilica del Santo per accogliere a sé i tanti pellegrini devoti ad Antonio. 13 giugno con un viaggio per terra e per mare che parte all'alba dalla Basilica della Salute. 20 giugno un altro viaggio, questa volta via acqua, che domani la riporterà a Venezia. Dopo la lunga diretta di domenica scorsa, Rete Veneta, emittente del nostro network Media Nord-Est, seguirà passo dopo passo anche il pellegrinaggio del ritorno verso la laguna, che inizierà alle 12. A partire invece dalle 10:30 comincerà la diretta con una troupe a bordo dei mezzi acquei dell'imbarcadero del Portello a Padova. Intorno alle 18:15 la reliquia sarà accolta a Venezia dal patriarca Francesco Moraglia. Lungo il Canal Grande arriverà alla Basilica della Salute per la messa solenne che seguiremo sempre in diretta. L'atto conclusivo di un percorso iniziato con la Tredicina del Santo culmina il 13 giugno con il ritorno della reliquia, che fu donata nel 1652 dai frati minori conventuali alla Serenissima. Allora impegnata in un'estenuante guerra contro l'impero ottomano, la Serenissima quel giorno fece voto al santo per chiedere la cessazione delle ostilità. E domenica 20 giugno, domani, il reliquiario tornerà in quella che da quasi 4 secoli è la sua casa, la Basilica di Santa Maria della Salute. In chiusura un aggiornamento sull'incidente aereo di oggi all'aeroporto Allegri di Padova. Confermata la morte di Egidio Gavazzi, editore e fondatore di riviste tra cui Airone e Acqua, l'uomo che ha perso appunto la vita nello schianto dell'ultraleggero, classe 1937, era nato ad Erba in provincia di Como ma residente a Milano, discendente di un'articolata e nobile famiglia lombarda. Gavazzi era naturalista, ambientalista e fu fondatore, come dicevamo, delle riviste Airone ed Acqua, nonché della Società Italiana Caccia Fotografica, scrittore, amante di libri, natura e soprattutto innamorato degli aerei. Questa è la nostra ultima notizia, grazie per essere stati in nostra compagnia. Le previsioni del tempo e poi tutte le informazioni che arrivano dal territorio veneziano. Arrivederci. Bentrovati al meteo.
Protagonista del weekend sarà sempre l'anticiclone africano, sole e caldo ovunque ma con qualche disturbo. Il dettaglio di domenica 20 giugno. Sul Veneto situazione tutto sommato tranquilla, lo vediamo con un ampio soleggiamento e cielo al massimo poco nuvoloso. Nelle ore pomeridiane qualche temporale sui rilievi che localmente potrebbe estendersi fin verso le pianure limitrofe. Temperature roventi, minime tra 19 e 24 gradi, valori massimi compresi invece tra i 29 e i 35 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo poche novità, tanto sole ovunque, contesto qui più stabile, senza piogge degne di nota. Temperature minime tra 22 e 25 gradi, massime sui 32-35 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove avremo un ampio soleggiamento al mattino, a partire dal pomeriggio qualche acquazzone invece a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 19-21 gradi, massime sui 33-34 gradi. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.